diceva, con una citazione, diceva Carlo Cattaneo, che la Lega non cita più, perché Carlo Cattaneo, che era uno dei loro ideologhi, dei loro padri fondatori, secondo me si rivolta nella tomba, Carlo Cattaneo diceva: alla democrazia e alla libertà serve la pluralità delle assemblee legislative. E lui pensava al federalismo municipale, ai nostri comuni. Perché diceva Cattaneo? Quando c'è un unico Parlamento è facile tenerlo in pugno quando la forza è tutta concentrata, la ricchezza e il potere nelle mani di una sola persona. Il Parlamento si controlla facilmente. Difficile è controllare le tante assemblee legislative in cui uomini liberi e cittadini liberi vogliono governare e ben governare le loro città. Questo è il federalismo che ci ispira, questo è il federalismo che noi vogliamo si attui dalla Costituzione, che nei suoi principi fondamentali, articolo 5, dice che la nostra Repubblica riconosce e promuove le autonomie locali. Nei principi fondamentali non c'è il centralismo regionale che vuole la Lega. Questo è il loro federalismo e noi dobbiamo opporre a questo federalismo di nuovi staterelli, di nuovi centri di potere, di clientele, dobbiamo opporre il federalismo della democrazia e della libertà delle assemblee legislative dei nostri comuni. E i nostri comuni devono poter avere l'autonomia garantitaci dalla Carta Costituzionale. In questo momento storico, il patto di stabilità, con la penuria di risorse che abbiamo, ma lasciamolo perdere per il momento, c'è anche la crisi, il patto di stabilità impedisce alle nostre comunità locali di autogovernarsi, impedisce ai nostri amministratori di fare opere pubbliche, di pagare le imprese, di sostenere l'economia e di sostenere le famiglie. C'è poco da fare, le loro sono parole vuote. Palermo, Catania, coperti di denaro, Palermo, 240 milioni per gestire le immondezze della città di Palermo che non vediamo in TV. A gennaio il governo, presenti anche i ministri leghisti, si è votato la proroga della gestione fino alla fine di quest'anno. Catania, non ne parliamo. Ah, ecco, non ci sono più i 100 milioni della metropolitana nostra, però nella delibera CIPE del 2009, mi pare quella di marzo, ci sono i 330 milioni per le metropolitane di Catania e di Palermo.